Ragazzuoli, domenica 6 era spacchettamento da quasi 2 milioni di crediti E voi direte quando? Dopo il torneo delle 23, il live su Twitch, nel link in descrizione, mi raccomando Ci facciamo il torneo delle 23, quando finisce, spacchettiamo Ritrovamenti, zucche, trade up, credit ormai, tutto Quindi non potete mancare, mi raccomando Fate un salto, non mi ricordo che altro volevo dire Nel dubbio, buona visione del video Se verrai in mente lo dirò, ma non pensi che verrai in mente Buona visione, un bacio Nah, 2005 è un'annata peggiore, cosa dici? Però no, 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 qua è cappato Mamma che contenuto per Youtube, mentre parliamo di 2006 o 2005 Contenuto, ragazzi, contro To e Oshillon Il mio compagno è fortissimo, su me ragazzi Ribattiamo chi si è a sti due olandesi bastardi Giusto, olandesi? Sì, 8 di ping, e vedi se non sono olandesi questi Dov'hai Oshillon? To dove vuoi andare? Tu stai fermo Allora, andiamo dietro Calma Un maron Calma Oshillon, calma Stai manzo Vai Rico No, no Attenzione To dove vuoi andare? Dai, ti prego Mette un pazzo Mette totalmente pazzo Guarda qua, qua Preflipino, bampato, buono buono, difesa perfetta Tanto lì ha cosa... Ti prego, To fatti i fatti tu, via, non prenderla Ragazzi, siamo fottuti, non ho boost Anticipo, facile Allora, allora, allora Io ho abbastanza Perfetto Aspettiamo con calma il signor To Nooo Caspita Ha caspitato Iniziamo ragazzi a caspitare questo grande To Mannaggia il signor To Mannaggia Che palle Bravo Rico Finta Apposto è fuori, fuori, va va Ce l'ho easy Nooo, tu sei quasi un po' stronza però, eh Sappilo, tu sei un po' bastardo Perché non c'hai i boost E lo stesso medagliato Meno male, non penso sia goal Bravo mate, let's go Andiamo dietro Ce l'ho Raga Sì, sono in team assieme Sti bastardi Stanno virgiliando insieme Spesso fanno team assieme Sti olandesi Andiamo dietro Bravo Uscillo, non te ne vai a fangulo Grazie Bump Eia però Grande Allora Cento di boost ce l'ho Raga, guardare questo pre-jump Così si fa No, aveva ancora il flip Ma non è che l'ho bumpato Almeno mio compagno ha avuto il tempo per pararla Nei bump comunque siamo dei fenomeni a livello difensivo Speriamo di poter anticipare Uscillon appena la metto in mezzo Grande mate Non ho boost però Tiro una merda, non ho boost Per andare all'altro lato Dai Cento Vai, vai, vai Attenzione Ce l'ho Bam Ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho Calma Godo Andiamo a bumpare Niente nemmeno Scappo dietro Ragazzi Siamo fottuti male Popo male Se mi bumpa quello sotto Siamo fottuti Easy Nessun problema Due minuti alla fine ragazzi Due minuti alla fine Di questo grande game sforzesco Ok La passo al lato Niente da fare Andiamo Ancora dietro Dai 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 Bam Questo era un bel bump sforzesco Secondo me No Rico San bastardo Me la rischio un botto qua Mastì grandissimi Vieni Uscì No sta tirando Mamma che pre-jump Preciso e calcolato Ragazzi Pam Ok Spano qua Ti prego No Che presa male Sarebbe stato open Hanno spostato lo spawn in quel momento Secondo me Quello era preso malissimo Mannaggia Vai Rico Ok Vai To Finta Ce l'ho Guai Stai calmo Mi metta impazzito Perché devi tagliare così Stai calmo Vedi poi che succede Rimango da solo contro To E mi anticipa E poi tu rimani solo Raga la rischio Dove forza pinciare fuori Bono Mamma mia ragazzi Posso dire che Porco Giuda Una partita veramente veloce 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 da un lato all'altro In un attimo Ce l'ho Fifty Molto molto bello Seguiamo Vai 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 Rico No Ok Speriamo non l'abbia passata E invece Mi sa Oh no Non volevo prendere il boost Non l'ho fatto apposta Anche perché ce l'avevo Ma perché pushi tu Se Non capisco Questo è un pazzo Oh Fai manda a me Qua lo bumpo Buono Dai dai buono Buono Lascio lui che ha anticipato Ragazzi devo aspettare Tanto la prende Questo è palestemente goal Senza ballcam ragazzi Senza ballcam Il tocco più bello della mia vita Penso Non so io come cazzo Abbia fatto a leggere Senza ballcam Ti prego Mamma mia che precisione Una Una zero Ragazzi seguiamo Mamma mia Super Vediamo se posso seguire bene Sì Cento di boost Ragazzi Pusho male Pusho male Passo sotto Non lo posso bumpare Uno dei due sicuro Niente Raga Ho rischiato un sacco Meno male che ha tirato Bassi fuori Buono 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 Pure insomma Prendiamo quella Zero secondi Lasciamo stare Andiamo dietro Calma Olè Via Ho 30 di boost Ti prego Spawna Ti prego Ti prego Ti prego Ti prego Ok Shfim Bellissima partita Solo un caspita Abbiamo preso Ragazzi come sempre Troppo facile Per il boss vincere Vi auguro una buona Continuazione La visione del video O in altri video Forza ben avvento boys Sempre i migliori Bella questa raga Questa ragazzi È lobby da contenuto Lobby da contenutone Siamo contro Alexi e Steak Un partecipante RLCS E un finalista Regionale RLCS Molti pensano Che la targhetta Partecipante RLCS La dino solo se partecipe Non è vero Devi fare veramente Buoni risultati Per ottenere la scritta Partecipante Fidatevi Non è che basta Che ti iscrivi Devi passare tante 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 fasi Cioè proprio Devi stare dentro All'era di un casino Olè E si Popstruns Andiamo dietro ragazzi Se vinciamo sto game Ci avviciniamo sempre di più A sti Benedetti 2000 MMR Il boost non ce l'ho Ce l'ho prima Il boost me l'ha tolto il mate Ma affanculo Qua c'era prima È passato sotto lui Come un mandrillo Ha preso tutto Andiamo dietro Via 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 Allora 100 di boost Attenzione Ce l'ho Dai che tiro orribile Andiamo dietro 100 di boost Madò Che spettacolo ragazzi Che spettacolo Lascia Lascia Stake Tanto non puoi fare niente Contro il king Tranquillo Ci penso io Raga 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 Allora Alexi È volato Alexi ma dove è andato Via proprio Via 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 Followiamo Facile proprio Senza alcun tipo di problema Bumpiamo di nuovo Preflip Eh prejumpino Alexi ti ribampo Senza problemi Anzi che c'è Mo ti prendo in pieno Stake Vaffanculo No so passare in mezzo A entrambi Mannaggia Sferi Guarda come si prejumpa Finta Facciamoci il signo Della croce volante Ok Tocco al lato Vieni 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 Alexi vieni vieni Nessuno di due è venuto Ah Va bene lo stesso Raga devo fare una giocata laterale Posso dire che è una lettura Veramente incredibile La sabbra Ringazza a fine partita Che è continuo per youtube Che lettura Che lettura Da una posizione Molto complicata Non era facile Perché stavo avanti Al pallone Io Mamma mia Anche quest'altra sabbra Ringazza a fine partita Anche comunque Due volte un anno Due persone che fanno Un anno di sabb Ma vi amo E' tanto uscito nel video E però Tu sei proprio un infame Rimbalzino Merdoso Andiamo dietro 100 di boost Ragazzi L'abissà Ragazzi era tutto calcolato Lo sapevo che avrebbe sbagliato Col mio miss Dai Chi non avrebbe capito Fuori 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 Non ho boost Vado a bumpare Su c'è Eh no Sferi Quasi è stato un po' stronzo No scherzi In realtà ho fatto bene Colpa mia Allora Ce l'ho Bim 41 di boost Torniamo carichi L'attacco Uela Aspettiamo con molta calma Di avanzare Sferi però Tu sei proprio Un Un grande Bump Bravo Sferi No Manco l'ho preso Dov'è Stake Mamma mia raga Ma perché Stake Boh Mi dispiace che ancora Non abbiano quittato Secondo me non hanno capito Proprio che Non c'è niente da fare Colpa mia Sono un fesso Stake A dormire Godo Rule 1 Rule 1 Rule 1 Ora Rule 1 Merda Ovviamente Chi era dei due Stake Il finalista regionale RCS Poco da dire Si confermano Sempre Gli stessi Calma Calma Weee Prejumpino Allora Ora ho 0 di boost Quindi non prendiamo più niente Oh però in realtà Lo spazzano anche bene a lato Ci sta Andiamo dietro Calma Stake Stake a dormire Boom Ci ho anticipato Perché ti ho visto Nessun problema Qualcosa vi dice che hanno quittato Questa è Rocket League Anche secondo me Questa è Rocket League Ragazzi Ci tengo a esprimirla Anche io Kick off alla mia sinistra Andiamo dietro Vai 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 Signor Sferi Alexi la passa in mezzo al suo mate Letta Meno male No Finito Allura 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 Aspettiamo Stake Piri pim pim Godo Vado subito dietro Per forza Mi devo girare Per forza Mi ha preso il boost Prendo questo 12 E poi vado subito in mezzo Perché non so mai Questo redirecta bene Non ci credo Ha missato Non me lo aspettavo Sicuramente Che missasse Stake Era una valla facilissima Mannaggia Allora Ci facciamo Sai che c'è Io seguo lontano Perché non so mai Che si faccia nel fake Invece era meglio seguire vicino Perché non ha fatto il fake Stake Quello Come si Alexi Ma come salti Ragazzi Rischio Vado a prendere il boost Accendo Non mi interessa Guardate qua E basta che faccio Una finta Vieni qua Questo viene a push Allora dietro Lo so già E quindi faccio un piccolo saltino Masti Via Stake Non la prendi Non ti sprecare A 114 km Non la prendi 112 Peccato E non si schippa Bello sto must GG Ragà come sempre Minimo sforzo Massima resa Stai buggato Ah Ho caduto a posto Un game al 2k Forza benevento sempre GG E seguitemi sui social Trovate il link in descrizione Fate i bravi Forza benevento Ma come sono Come godo Come godo PEM O lì Ma no che goal Madonna raga Ma quanto cazzo Non è goal Non è goal